Questo è il camerino, se c'è l'acqua dietro Ok Viola, fai un po' di rumore, ci siamo? Siamo con lo Sveghi, sì o no? Siamo con lo Sveghi, sì o no? Dave cazzo sono? Saliamo, saliamo Io voglio fare questo pezzo con due miei amici sul barco È spossibile? Yes, yes Yes Yes, yes Guardalo mio fratello, mio frasco Attenzione al capitolo, mio capitolo Sì Mi fate un casino di anni, è scissi o no? Grazie a tutti